Non avere paura Grazie per avermi portata qui Puoi salirci? Magari la prossima volta La prossima volta Giuseppe Pega se avere un cavallo alato Guarda la forma della costellazione Io ci vedo solo quattro stelle Quando la guarderai con più attenzione lo vedrai Non è che appena ti riporta a casa te ne penti Mai Ciao